Proseguiamo Flint, sono io Che cosa vuoi questo giro? Ho fame, portami da mangiare Piazza sardina è sotto attacco Cercavo di dirglielo signore Sto arrivando Ah, c'è il tornado gigante di spaghetti A questo giro l'ho visto Cioè non era quello piccolino che abbiamo aspirato con la forchetta Fino ad ora, questo qui è proprio grosso Ecco l'area commerciale Della città, voglio dire Il centro storico, distrutto Beh, non è ancora distrutto Signore, devo arrivare lì Prima del tornado Resisti Lockwood La città conta su di te Fammi vedere Come Ok, non penso fosse la soluzione giusta Radunarsi Però ha funzionato Quindi Rilocalizzazione iniziata Dai zitto Flint Madonna mia Tu E le tue minchiate Pistola fondente Per un attimo ho visto La spazzatura muoversi o sbaglio Ecco fatto Io sono sicuro che non era la soluzione Questa ma Poco mi importa Come dicevo Poco mi importa Voglio Voglio prendere tutti gli oggetti Di questo livello E anche se non facciamo Il Il coso del Come si dice Il trofeo della vita Al 100% Voglio Riuscire a prendere Tutti gli oggetti Della Dell'arma segreta Il resto mi frega relativamente Mi frega Veramente Relativamente Ormai Se non mi muovo Sarò una macchia di scienza Sull'asfalto Va bene Colto elettrico Colto elettrico Allora calmi tutti Vai Perfetto Sbrigati flinta Non c'è una singola volta In cui lui non faccia Quelle Quel suono In cui io non pensi A Pegasus Pegasus della Della serie Abridge Ok Perfetto Corri Ecco fatto Mi chiedo Se basti un colpo Per uccidermi Cioè mi basti Una polpetta Per morire Lo stiamo per scoprire Bene L'abbiamo appena scoperto Rilocalizzazione iniziata Dai Rilocalizzazione iniziata Eccoci qua Dall'altra parte Belle quelle fetta di pizze Mi fanno venire fame Anche se oggi Ho già mangiato abbastanza Allora Ma che poi In tutto ciò Io Potrei anche saltare Sulla salsa E passare oltre Per Per speed rannare il tutto Credo Credo Che la soluzione Fosse proprio quella O meglio Credo che la soluzione Ottimale Fosse Di Non saltare Sopra il camion O meglio Potevi farlo Perché tanto C'era Gli gnocchi fritti Da Dicevo Gli gnocchi fritti Da Da rompere Però tu potevi Anche A questo giro Passare Sopra La salsa Così Da avere Un ponte Per passare Da questa parte Ecco qua Vediamo Da questo lato C'è qualcosa Ehm Ah flint E che cavolo Ecco Fatto Madonna mia Quante polpette A sto giro C'è Qualc'altro Oggetto Che non abbiamo Preso Calmo No Di qua Abbiamo preso Tutto Quindi dobbiamo Prendere solo La nocina Di burro Aspetto Aspettiamo Che passa La polpetta E proseguiamo Da questa parte Niente Lo sapevo No Ok Quando è che Vediamo Sto Sto tizio qua Noi Mamma mia Ma che scenario Terribile A parte Ma Domina il tornado Quando mi serve Muori Allora Prima di fare Qualsiasi cosa Voglio Il sindaco Ovvero Vai a fermare Il tornado Io penso Ai cacchi miei No Ovvero Vado a rompere Gli gnocchi fritti Prima Però Qualsiasi ciotto Che non Credo ci serva E invece Col cavolo Abbiamo bisogno Di qualsiasi ciotto Perché dobbiamo Passare Da quella parte Ecco fatto Trasparto No Flint Dannazione a te Oh Non credo ci sia modo di tornare Credo che questa sia una zona morta Flint Sei stato un ottimo soldato Fratello Va bene Grazie di avermi fatto rivedere La scena del tornado Però Sbrighiamoci Dai Non mi importa L'abbiamo già vista Potevi anche Già farmi riapparire In quel pezzo Non c'era bisogno Conficcare Ci arrivo Ecco fatto Bravo Che sei morto Senza che io abbia dovuto fare nulla Vieni qui Preso Forse Riusciamo a fare L'obiettivo di questo livello Di non prendere Danno Ecco fatto Ultimo Verticatore attivato Blu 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 Ah Così Il tornado Il tornado Ci penso io Adesso ne spara altri Ecco lo sapevo Stavolta Sta funzionando Flint La piazza è salva Lo so La sto salvando io C'ha ragione Ah ecco come Vieni qui Accelerazione delle particelle Dicevo ecco come dovevo prendere quel pezzo di salame Sono stato Sono stato Troppo avido io Ho voluto prenderlo subito Dov'è l'ultimo nemico Là sopra Sai che novità Allora Vieni Flint Prendi quella nocina di burro Credo che io ho bisogno anche del salame Ponte burroso attivato Dobbiamo prendere anche la fetta di salame Facciamolo più in fretta Prendiamo un'altra nocina di burro Dai un pelo più avanti Poco poco Perfetto Ponte burroso attivato Ehi ponte burroso Due tornadini a questo giro Perfetto Vieni qua Vieni via da lì Perfetto No No Flint Ecco fatto Abbiamo preso un altro trofeo E non sappiamo neanche per cosa Altri otto nemici Oh no le cipolle no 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 Ma che succede se provo a friggerla Niente ovviamente Due con un colpo Uccidi Allora Là sopra c'è un'altra cipolla Che Andiamo già a prendere ora Eccolo Sapevo che mi avrebbe preso Spazio troppo stretto Vero Allora Allora Con calma Qui abbiamo una cura Forse ancora vale Forchetta matica Perfetto Pupazzo andato Ponte burroso attivato Ok Ok siamo riusciti A curarci Prima di prendere il danno Dai Vieni qui E basta Dio mio Non è possibile Che fa lo stunlock Una cipolla Dai Ma quanto cavolo dura Quell'effetto Dura un sacco Allora mi servirebbe Un'annucina di burro Da mettere qua Dura veramente troppo L'effetto Della cipolla Ma è esagerato Stai zitto Flint È per quello Che non avevi amici A scuola Perché dicevi Un sacco Di cazzate Allora Con calma L'orsetto Dite che riusciamo A A fregarlo Bravo Allora Prendiamo il pezzo Di salame E niente La cura Non è bastata Per arrivare A full vita Dite che ce la fa Spararmi Ecco fatto Quanto ci fai Che è finito il livello No ci sono altri due tornadi Sta durando un sacco Di più di quanto pensassi Cibo cattivo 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 Non mi aspettavo Di colpirlo Con la spadata Il Il tornado Non è apparsa Un'altra cura Vero Allora Aspetta Ecco fatto Vieni con me Con piccare E Eliminato Scomparso Tornado Domato Avevi ragione Flint Era un pessimo piano Risolviamo la faccenda Prima che l'isola Io qui Ora pongo la città Nelle tue mani Sono un eroe Ora Vediamo Che cosa possiamo potenziare A questo giro Abbiamo potenziato La sparafuoco Abbiamo potenziato Che cos'altro Abbiamo potenziato Non mi ricordo più Però Usai il divora salsa Per mettere il cibo Dietro la diga Di civita gustosa Ma presto Si formò Una montagna Che stava Per inondare Sam calcolò Che la diga Non avrebbe retto A lungo Ma va E lo stesso Fecero molti altri Non ha avuto senso Quest'ultima frase Fecero molti altri Che cosa Dirti che Che non avrebbe retto La diga Perché non è quello Che è successo Flint Molti ti hanno detto Cioè Molti sono fuggiti Semplicemente Non lo so Prendiamo Questo Così spariamo più veloce E aspiriamo più veloce Non lo so Non lo so Quale sia meglio In ogni caso Ci mancano Tre pezzi Sei pezzi Otto pezzi In totale Se non ho visto male